Ciao a tutti e benvenuti all'episodio di La posta di Sgaialand. Oggi ci scrive Sonia. Sonia dice: Cara Giulia, io e Carlo siamo insieme da 3 anni. Lui però vive con sua moglie da 8. Ci siamo conosciuti sul lavoro. Mi ha fatto una corte serrata ed io ho resistito perché non volevo ritrovarmi nel ruolo scomodo di quell'altra. Ma poi sono diventata la sua amante. Mi ama, mi cerca, ma scompare nei weekend, durante le feste. Su mia richiesta mi ha promesso di lasciare la moglie lo scorso anno, ma ogni volta è il momento sbagliato. Cosa devo fare? Passerò mai dall'essere l'altra ad essere l'unica? E se ci fosse un'altra nel frattempo? Ciao Sonia, grazie per avermi scritto. In effetti, amare un uomo già impegnato è un'esperienza duplice, perché è nello stesso momento appassionante, emozionante e dall'altra parte è un momento straziante. Non si può vivere un presente, si fa fatica a pensare a un futuro e ci si ritrova lì, bloccati in questa terra di nessuno. Il più delle volte ci si può sentire estremamente soli. La domanda che mi fai non ha una risposta semplice. Dopo 3 anni di relazione, se effettivamente quest'uomo non ha ancora lasciato la moglie, mi viene a pensare che sia difficile che possa decidere di rinunciare a una condizione di tranquillità, perché paradossalmente, avendo una moglie, una casa e una serie di abitudini, lui si assicura una serenità che poi con te può coronare facendola diventare felicità. Dall'altra parte mi chiedo anche, ok, probabilmente tu chiedi a lui di scegliere. Se lui non è stato in grado di decidere in questi 3 anni, mi viene da pensare che forse adesso sia il tuo turno. La possibilità di decidere rimane a te. Al di là degli inutili moralismi, prenditi un po' di tempo per valutare cosa vuoi realmente dalla tua vita. Anche perché appunto già mi racconti che è già subentrato questo effetto matriosca, l'idea di poter essere l'altra e di poter avere un'altra a concorrere. Credo che chiunque in questo momento abbia il diritto di avere le feste, le domeniche, le ferie, di poter vivere un rapporto interamente, un rapporto reale, senza doversi accontentare delle briciole.